Il palco messo giù prima di poter effettuare il passaggio. Detroit in possesso di palla quando manca solo un minuto di gioco. Dipesa, dipesa, andiamo, andiamo! Io li anniento le spalle di... Danny, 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 mi serve quella palla. Prendi la palla. Ti serve la palla? Prendi la palla. Ti prendo la palla. Me la prendi quella palla? Ti prendo la palla! Prendila, vado con la palla, vado con la palla, vado con la palla! Ti prendo la palla! Spero non ammazzi qualcuno. Prendi! Sono tornato, sono tornato! Prendi la palla! Prendi la palla! E poi? E poi? Sei unica! Sei unica! Bisogna ammettere che quel Batman quando vuole una cosa sa come prenderla. Sono Superman! Ti ho preso la palla! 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 Ora vatti a sedere, Danny! Ok!